Buonasera migranti, prego, verso la luce, buonasera, prego, quanti siete? Benvenuti nel nostro stato, ma quanti che sono, ma che bello, allora signori, volete fare un gioco con noi? Volete fare un gioco con noi? Sì, sì, a questi rispondono, bene, non ho capito, volete fare un gioco con noi? Sì, più forte, sì, bene, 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 allora giochiamo, sedetevi sulle sedie, forza, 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 stop, non ho ancora detto via, alzatevi, in piedi, in piedi, in piedi, in piedi, in piedi veloci, non abbiamo tutto questo tempo, avanti, su, forza, forza, veloci, al mio tre vi sedete sulle sedie, al mio tre vi uno, due, tre, scusa, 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 tu, quel posto è occupato, ehi, lei, si vuole sedere? Sì, scusami, eh, non è che ce l'avevo voluto, anche a quello è occupato, mi dispiace, tu, vuoi sederti? Ciao! Oh, quanto sono belli! Vi piace il nostro stato? Sì! Tutti a noi? Sì! Vi piace il nostro stato? Bellissimo! Bene, ora tutti quelli che sono rimasti in piedi, sono eliminati! Ah, voi, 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 voi. Mani contro il muro, mani contro il muro, mani contro il muro. Si sta bene seduti? Siete stati bravi. Non li posso tu? Vieni con me. Voi sì che volete vincere. Mancia contro il muro, mani contro il muro. Muoviti, su. Più veloce. Non ti vuoi mettere? Non vuoi giocare con noi? Può andartene via se vuoi, sei ancora in tempo. Lui è un cattivissimo esempio. Girati contro il muro, grazie, tutti. Ora. Cos'è? Non ti va bene? Vuoi assaltare anche tu? Ti ho sentita, sai? Ah, ride. Vieni, vieni, vieni. Una bella bionda per te. Ti vuole sedersi al posto suo? Ti vuole sedersi? Chi è che vuole sedersi? Ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, prego. No, lei non mi piace. Un altro. Voglio un uomo, un uomo, un uomo. Ah, non mi piace. Ah, non mi piace. Ah, non mi piace. Grazie. Ti piace il nostro stato? Avete visto? Non mi è successo niente. Volete stare tranquilli voi. Voi seduti ancora in gara? In piedi, grazie. Forza, forza. E venite tutti qua, dove c'è la brusta, è formata una riga. Spalla contro spalla, grazie. Veloci bambolini, non abbiamo tutto questo tempo. Voi vogliamo forzare. Dai. Portatevi da questo a mano. Voi, non mi si rende. Voi. In riga, in riga, in riga. Forza, più precisi. Ah, non mi è. Adesso facciamo un altro gioco. Si chiama uno, due, tre, stella. E' un gioco del nostro stato. Dovete giocare e fare meta. Siete pronti? Siete pronti? Sì, signora, siamo pronti. Uno, due, tre, stella. Ah, ah, ah. Quanti ne ho visti? Molti, molti. La signora, lei, per la giusta, chi la vuole? Io, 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 io. Tu, la vuoi prendere. Lei, chi la vuole la signora? Io, la prendo io. Contro il muro, fai gli altri, forza. Tu, sei appena mossa. Ti lascia. Però devi giocare. Bene, signori, abbiamo trovato uno che non vuole giocare, grazie. Arrivederci alla prossima. Arrivederci alla prossima. Arrivederci alla prossima. Uno, due, tre. Scherzetto. Uno, due, tre. Stella. Lui. Lui, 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 lui. Lo prendo io, lui. No, lo voglio io. Lo voglio io. Lo scherzo, è tuo. Contro il muro, con gli altri, forza. Mani, con il saluto. Lei. Mani, mani. È un gioco. Mani. Stai, stai, stai. Lei. C'è una bella moretta. Chi la vuole? Io, la moretta la voglio io. No, la moretta la prendo io. Stop! Vabbè, dai, lasciamela, dai. Mi dispiace, ciao. Mi sto annoiando, sono troppo bravi. Allora, facciamo un altro gioco. Sì, seglilo bene. Sì, facciamo un altro. Tu? Ah, tu? Mi hai fatto un saluto. Tu? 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 Sì, guarda lì. Scegline... È confuso. Allora. Scegline cinque. Forza. Dai, dai, dai. Mi dispiace. Lui, no, lui, no. Lei. Chi la vuole, lei? Io. Vai. Lui? Facciamo un po' di questa assomiglia. Stringiamoci un po', grazie. A quanto siamo? Non varare, eh. Lui, non mi piace, via. Tu, via. Sceglie spazio. Tu? E poi faccia contro il muro, ricordatevi, faccia contro il muro. Sceglie l'uomo. Sceglie l'uomo. Sceglie l'uomo. Oh, mi dispiace, non so voi che mi stai. Non lo prendo io. Contro il muro, togliatevi. Forza, eliminato, grazie. Non dovete muovervi. Via. Via. Sono appena arrivato. Fuori. Mi dispiace le regole delle fete. Facciamo il tuo muro. Uno, due, tre, stella. Lui. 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 Sei mosso e eliminato. Sei rimpicciato, sei eliminato, mi dispiace. Sei mosso. Sei mosso. Porto il muro. Togliatevi, avanti, avanti, avanti. Perse. Non c'è nulla da ridere. Non c'è nulla da ridere. Non c'è nulla da ridere. Fuori. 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 Ho detto fuori. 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 Fuori al muro. Fuori. Oh, quanti sono? Uno, due, sette, otto. Cinque, sei, sei. Lui, lui lo deve scegliere. Lui è bravo. Scegli neppure. Indica. Facciamo un posto alla signorina. Grazie. Su, su. Forza. Facciamo un posto al muro. Non ridere. Lei? Oh, non lo facciamo il mio amico. Perché ci diventa. Mettiti qua. Grazie. Va due. Eliminati. No. No. Sì, sono bravi, cazzo. Questi te li lascio volentieri, però, se li vuoi. Sì, lui lo prendo io. E io? Vieni, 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 vieni. C'è posto. Facciamo un posto. Grazie. Grazie. Perdenti contro i muri? Giratevi adesso. Potete farlo. E guardati tre finalisti. Peccato, però, che ne possiamo scegliere solamente uno. Eh già, solo uno di voi tre. Solo uno di voi tre per ricevere il premio. Tu, migrante, come ti chiami? E tu come ti chiami? E lei come si chiama? Da dove vieni? Vuoi vincere? Non ha la faccia di una che viene da quelle parti. Parli, capisci la mia lingua. Dalle qualche dialetto. Where are you from? Sei povero? Parli inglese? Sei laureata. Sei ricco. Sei ricco. No. Tu sei uno di voi studiato. Sti studiato. Ce l'hai studiato. Ce l'hai studiato. Ce l'hai fatto. Ce l'ha, ragazza. Puoi rispondere? Ce l'ha, ragazza. Sei o sessuale. Vuoi schifare con me? Vuoi scavare con noi? Vuoi violentare con noi? Vuoi violentare un cazzo di bambino a loro guarda? Trocca. Trocca-lo. Altrimenti sei eliminato Ma eliminato della morte Io voglio piantere, cazzo, l'ultimo Perché per sangue ce l'ha Non lo vuoi giocare E allora via E allora fuori da questo cazzo di paese Via Team over Grazie